Tommy, c'è accolo? C'è accolo Tomic? C'è accolo? Piccio? C'è accolo? Tomic? C'è accolo famosule? C'è accolo? C'è accolo? C'è accolo? C'è accolo? È una commetta di missaggio. Non voglio di sapere cosa è il nomaticismo se non mi riesco? Ma che... non possiamo andarci? Scusate ma adesso devo fare un scappato. È 10. Ciao. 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 Tomi!